Salve a tutti, io sono Ernameister e oggi si parla di Death Guard. Questo è come la faccio io. Partendo da una base di Wraithbone Spray su tutto il modello, do del Bugsman Glow su tutte le parti organiche. Questo è il colore chiave. Il Seraphim Sepia è ottimo in questo caso sia per le parti di armatura che per le parti organiche. Mi sto facendo un piccolo distaccamento di Death Guard con modelli che posso giocare in kill team o per avere dei cattivi con i quali scattare delle belle foto. Tuttavia i classici Marine della Peste verdi non mi ispiravano molto, quindi mi sono deciso per un colore rosso, tra l'altro colore della legione pre-eresia. Devo dire che già il Seraphim Sepia da solo crea un effetto decente, ma per riprendere un po' il colore originale do del Wraithbone a secco su tutta l'armatura. Questi modelli hanno dei dettagli che dovrebbero essere di ossa, ma visto che ho già fatto l'armatura color rosso ho deciso di fare le ossa grigie. Per prima cosa devo correggere le sbavature che ho fatto con la lavatura Seraphim Sepia. Poi do del Null Oil. Si potrebbe fare anche qualcosa di più raffinato, ma non volevo perderci troppo tempo. In questo modo ottengo un grigio con qualche ombra un po' più scura. Su tutte le parti organiche do del Cadian Flashstone a secco. Poi do del Carabur Crimson, una lavatura rossa, in alcuni punti in modo da creare un effetto di carne purulenta e malaticcia, soprattutto dove ci sono pustole, ferite o dove i tentacoli escono dall'armatura. Faccio velocemente il guscio dell'arma con del contrast nero, il Black Templar. Questo è il classico colore della Death Guard. Lo uso su uno spallaccio come ricordo dello schema originale. L'arma ha una parte di legno a cui ovviamente do una base marrone. Infine do la base sulle parti metalliche, del Belchar sul metallo, Balthazar Gold per alcune parti in bronzo e Retributor Armor per l'oro. Ho voluto usare 3 colori diversi per far risaltare la moltitudine di dettagli che ci sono su questi modelli. Inoltre c'è un pezzo di stoffa che faccio viola. Non mi soffermo molto sulla tecnica che uso per i tessuti perché è un argomento che merita un video intero in futuro. Quindi se vi interessa iscrivetevi ed attivate le notifiche per rimanere aggiornati. Anche gli occhi li faccio viola. Adoro il contrasto tra il color rosso e questo viola. Chiedo scusa se non si vede molto di quello che faccio, ma fare gli occhi mi richiede di avvicinare molto la mia testa alla miniatura, il che rende molto difficile la ripresa. Ci sono questi tubi mezzi rotti che ho deciso di fare neri. Alcuni li dipingono come se fossero budella. È ora di riprendere con le lavature. Do dell'Agrax Earthshade su tutte le parti metalliche, bronzo, oro, sul marrone e sullo spallaccio verde. Faccio uno highlight sulle lenti del casco. Come ultimo passo uso il Technical Nihilak Oxide per fare l'ossido sul bronzo e sull'oro. E dopo aver fatto il fumo sullo zaino, devo solo rifinire i piedi e incollarlo alla basetta. Se volete vedere come fare queste basette sci-fi, vi rimando al video che ho fatto a riguardo. In uno dei prossimi video dipingerò un Mythic Blighthowler sempre con questo schema di colori. Se siete interessati iscrivetevi per non perdere aggiornamenti. Ecco il resto dei membri della squadra di Marine della Peste. Devo dire che sono veramente soddisfatto dello schema di colori, in particolare di come è venuta la pelle.
Da me è tutto, vi invito a lasciare un like e ad iscrivervi al canale, io vi lascio allo showtime!